Come vuoi, però se ce le pensi e te posso ancora fare comodo, sai dove trovarmi Non mi serve più, ormai sono diventato qualcuno Buonasera Sei tu? Sì, proprio io, caro, il mio eroe Sta zitta Zitta, ma come? Mi hai compromessa, mi hai vista nuda, mi hai baciata Potrebbero sentirti Mi hai ripalpeggiata e non vuoi pagare tutto questo Zitta Se l'ho fatto è stato perché ti ho considerato come un marito Sì, perché il primo, essendo lontano, è come morto Hai capito, mafioso dei miei stivali? Eroe da qualsiasolti, io ti farò ridurre in poltiglia e io ti... Sta zitta, per favore E poi, Rosa, eccomi, sono qui, pronta a pagare i miei debiti E allora vieni su Se insisti Entra in casa di Torino Ciccio con Rosa, a raccontarlo nessuno ci crederà Nemmeno Don Galogero Chi non mantiene la parola data è l'uomo più vile, l'uomo più...